Prima attraverseremo un oceano pieno di pericoli Cacamora Cacamora Piccoli pirati assassini Sono quasi carini Cacamora C'è una bellina in oceano Kikiri kii Kikiri kii Hei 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 Un cano è tipo una montagna che c'è un buco che a volte esce la lava E' un fuoco liquido Sai cos'è un'isola? Si Dove c'è la sabbia gialla E' un albero con i fuocchi Come si chiamano i cochi di oceania? Si chiamano cochi Da che vada? Oceania da la ciena